Io ti amo. Non ti dico che sarà sempre bellissimo, o che sarà facile, che sono perfetta, o che sono quella giusta. Non ti dico che non ci saranno mai momenti in cui le lacrime scenderanno da sole, o che ci sarà sempre il sole. Non ti dico niente di tutto questo. Ti prometto che gli ostacoli li affronteremo insieme. Ti amo più di ogni cosa. Ti amo più della mia stessa vita. Alla mia sposa, il tuo gorella. Ti prometto di abbracciarti ogni volta che ne avrò voglia e ogni volta che ne avrei bisogno. Ti prometto di non diventare mai perfetta, ma farò in modo che amerai i miei difetti ancora prima dei miei pregi. Ti prometto che farò in modo che non vedrai l'ora di tornare a casa perché ci sarò io ad aspettarti, e di amarti finché vorrei essere amato da me. Arrivo amore. Tua Clari. Tua Clari. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io Davide accolgo te, Clarissa come mia sposa, con la grazia di Dio prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti tutti i giorni della mia vita.